voglio parlarvi della collaborazione con l'azienda Elizavecca, che è un'azienda coreana che si occupa di prodotti di bellezza di vario genere. Gentilmente mi hanno mandato dei prodotti da testare e da recensire. Vediamo cosa c'è dentro la confezione. Allora, abbiamo una maschera di stoffa. Queste sono delle maschere di stoffa che si usano molto recentemente, e questa è al miele, dovrebbe essere al miele, Honey Deep Power. È una maschera al miele rigenerante. Poi abbiamo un'altra maschera di stoffa che dovrebbe essere al latte. Queste sono molto facili da usare, si tengono su un 15-20 minuti e poi si rimuovono facilmente. Poi abbiamo un altro prodotto, credo sia sempre una maschera che produce bolle, Peptide. Questo no, vediamo se riesco a... forse è sigillato. Vabbè, poi avrò modo di spiegarvi bene come la sono trovata. Poi vediamo, meglio, sì. Poi abbiamo una sorta di scrub al vino. Infatti vedo del liquido che oscilla, dovrebbe essere uno scrub per il viso al vino. Onestamente non ne avevo mai sentito parlare, però interessante, mi interessa particolarmente. Poi abbiamo un'altra maschera, questa è una specie di detergente che produce una schiuma molto piacevole, l'ho già testato e mi sono trovata bene. Si tiene su un 5-10 minuti e poi si procede a lavarsi con acqua tiepida. E poi infine c'è uno scovolino che dovrebbe servire per i punti neri. Sì, infatti dovrebbe essere questa la finalità. Quindi ringrazio ancora Elizavecca per avermi offerto questi prodotti e vi farò sapere molto presto come mi sono trovata. Grazie.